Megadrive Jerry è già pieno di gente Che premio? E vabbè c'è proprio il premio e fa l'entrare Jerry manchi solo tu Un attimo Uè babbatti avete visto Megadrive? I bigliet Jerry dov'è la gente? Devo cominciare il film Calà rilassati Fammi finire la partita Siga Megadrive è invincibile Ehi calà Hai capito Megadrive? Eh si Ocho però Uno giochi precioso